Stai displicare, stai dicendo! Non sai? Cosa? Ma no Cosa, non sai che c'è un posto là? No No Ma cosa di un posto lì? Guarda, c'è la torre E' un po' di più, c'è la torre E' un po' di più Cosa, c'è un po' di più C'è una poppa dentro là M'è una madre su porti crema buono Però la torrella Ma chi? Però la torrella la ha tirato Però la torrella la sessimata E' un po' di più C'è un po' di più D'aike C'è un altro progetto che rimasco la puzza. No, l'ho detto... ... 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 si è sporcato il cipio hai rovinato questo completo qua ma è un cartiere il completo? ma non stai qui, non mi dispiace niente ah, sai che chiesto? ti arrivi? tu maresciato tu maresciato, ti arrivi giù ma lui cammelo non mi dispiace si sei un ragazzo serio, a posto vabbè vabbè questo è un saluto, lo puoi prendere in Sardegna dove sei amici? dai grazie dai grazie no no, gli amici ti arrivi? ti arrivi? ti arrivi se non mi chiuso qua no uno tu no, qua ha detto scusa, gli amici di qua tu ci saluti non ci sono gli amici di qua no, dove gli amici di qua? vai l'olio? non ci sono le mani? non ci sono le mani non ci sono le mani l'olio? scusa l'olio ti sei l'olio? non ci sei il baglio? se? dai filoacolo per farci Un saluto al volo, alle amici! Un saluto alle amici! Ok, un saluto alle amici! Un saluto al volo! Un saluto alle amici!